1,2,1 vai 100 Ritarda il pallo destra Due gira Due gira 200 sinistri E la zobra Tornando sinistro Tornando sinistro Pulito eh 200 destri Alla zebo Tornando destro Alla zebra Tornando destro Pulito eh Poi perfetto 50 Sinistro 5 Per Sinistro 2 Gira due tempi lunga Due tempi lunga E bosso Accendo destro In Sinistro 5 Dosto dritto 150 E al primo specchio Sinistro 2 Primo specchio qua Sinistro 2 Eccolo Per Destro 4 Dosto interno E subito Destro 3 Destro 3 Eccolo qua Per sinistro 2 E accendo destro E accendo destro In sinistro 2 Questa Port Accendo destro E al cosa Destro 3 E accendo sinistro Accendo sinistro Adosso Adosso Che problemi abbiamo Che problemi abbiamo In destro 4 Lunga lunga 50 E al capello Destro 3 Lunga due tempi 3 lunga due tempi Qua Alla sieppe Due tempi Ok Alla sieppe Sinistro 3 Lunga Al moreno E all'albero Chiude due All'albero Chiude due In Busso dritto Per All'albero Sinistro 3 Subito Tornando Destro Sinistro Sinistro 3 Subito Tornando Destro E molla Un po' Allora Sinistro 2 Sin Sinistro 2 Ancora Sin Allo Secondo Specchio Eccolo qua Sinistro 2 Meno E destro 3 lunga lunga Stretta 3 lunga lunga Stretta Questa E al cancello Al cancello Destro 3 Lunga Sta intorno Sta intorno Per Sinistro 3 lunga lunga 3 lunga lunga Per subito Destro 1 Bivio Subito Destro 1 Bivio Destro 1 Bivio E sinistra 4 Lunga Il cartello Chiude 3 Il cartello Chiude 3 100 Al palo In fondo Ricarda Tornante destro Ricarda Tornante destro E subito Destro 4 Vai Dal Bivio 100 Vai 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 E sinistro 4 E bosso dritto Sinistro 5 E rail Ritarda Destro 4 Lunga 100 4 lunga 100 Di accenno Sinistro 4 Destro 4 Subito Rail sinistro 2 gira Rail sinistro 2 gira E ritarda Destro 4 Sinistro Sinistro E destra 4 Toro Questa Sinistro 4 Sinistro 5 Sinistro 5 Questa Ok vai E subito Sinistro 2 Per destra 3 lunga 3 lungo 50 3 lungo 50 E destra 4 vai 4 vai 100 Corrello Sinistro 4 Sinistro 4 Per destra 5 100 E al palo Destra 4 Al palo Destra 4 Corro Ritarda Sinistro 4 Stai Subito Destra 3 Subito 8 Subito Destra 3 Corro Sinistro 5 50 Si canna In tua destra Si canna In tua destra 20 Sinistro 4 Per sotto Ponte Occhio Rai Sinistro 4 Ok Vai Stai sotto Vai Al palo Destra 2 Subito Sinistro 1 Interna Occhio interno E forse leva Vai Leva Vai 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 E alla calda Sinistro 4 Per Riporta Destra 3 Lunga Chiude 3 Lunga Chiude Per Sinistro 3 Lunga 3 Lunga Per Destra 4 2 Tempi 4 2 Tempi Subito Lo specchio Sinistro 2 Sinistro 2 100 Destri L'alburo Molta Colcone Sinistro 2 Alburo Molta Colcone Sinistro 2 Per Sinistro 3 Forse Taglia Subito Destra 5 Lunga Lunga 5 Lunga Lunga 100 100 Alla causa Cino Riporta Destra 3 Riporta Destra 3 E Sinistra 4 E Destra 4 Vai E Riporta Sinistra 3 Lunga 3 Lunga Sconnessa E Subito Destra 4 Per Sinistra 4 Forse Taglia E Al palo Sinistra 5 Sinistra 5 Subito Destra 4 Lunga Al paletto Di 22 Ai paletti Di 22 Eccola qua Riporta Tornante Sinistro Riporta Tornante Sinistro E Destra 3 Subito Tornante Destro Stai Dentro Vai Dentro Tornante Destro Destro Tornante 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 Nel secondo palo Destro 3 Cure Diventa Tornante Sinistro 3 Cure Diventa Tornante Sinistro Vai Leva Ok Vai Vai Pulito Ok 50 Tornante Ritardo Sinistro Tornante Destro 2 Gira Destro 2 Gira In Sinistro 4 8 Sinistro 4 Tornante Per Destro 5 Sinistro 4 2 Tempi Quattro 2 Tempi La casa Quattro 2 Tempi Questa La casa Sinistro Gottro Diventa 2 Diventa 2 Il Destro 2 Il Destro 2 Ok Sporca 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 E All'albero Ritardo Destro 2 Lunga Gira 2 Lunga Gira Gira Per Destro 3 Per Ecco Di palli Sinistro 2 Il Stop Destro 3 E Parodi Ritardo Destro 2 Sporco Destro 2 Sporco Qua Par Sinistro 4 Due Tempi Vai Due Tempi Vai Destro 4 In Muretto Sinistro 3 Muretto Sinistro 3 Per Destro 3 Lunga 3 Lunga Questa 50 Nella casa Sinistro 4 Sinistro 4 Per Destro 5 Lunga In Destro 5 Ancora E Al Muro Sinistro 4 Diventa 5 4 Diventa 5 Per Al palo Destro 3 Diventa 1 Al palo 3 Diventa 1 E Sinistro 2 Vai 21 Questa E Sinistro 2 Diventa 3 Subito 3 3 Lunga 3 Lunga Stai Per Sinistro 3 Per Destro 4 Lunga In Al palo Destro Sinistro 3 Bastarda 2 3 3 2 Giro 50 Sinistri Sinistro 5 E Al Gio Al Gio Attenzione Sinistro 2 Chiudo Al Gio Al Fondo Sinistro 2 Chiudo Allo Stacco Destro 2 Vivio Destro 2 Vivio 50 Destro 4 Per Sinistro 5 Nell'albero Sinistro 3 Subito Sinistro 1 Subito Sinistro 1 Vivio Sale Sinistro 1 Vivio Sale E Destro Destro 2 Lunga Chiude 2 Lunga Chiude Guarda Destro 4 Per Sinistro Per Se Taglia Sinistro Per Se Taglia E Dossa 8 8 Dossa Attenzione Tornante Destro Gira Tornante Destro Gira 100 Destri Sconnesso E Alla Casa Tornante Sinistro Tornante Sinistro E Destra 3 Per Sinistro 2 Per Alla Casa Destro 2 Per Sinistro 2 Per Destro 3 Chiude In Tornante Destro 3 Chiude In Tornante Destro Tornante Destro E Tornante Sinistro Lungo 100 Occhio Sparco 100 Adesso Vuoto Sinistro 3 Lunga Adesso Vuoto Sinistro 3 Lunga Occhio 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 E Rail Dossa Salta Stai a sinistra Sinistra 4 Stai a sinistra Sinistra 4 Ok Sinistro 2 Dossa Ok Destro 3 Subito Sinistro 3 Forse Taglia E Destro 4 E Rail Destro 2 Lunga Chiude 2 Lunga Chiude In Sinistra 4 Stai Stai A destra Dossa Ritardo Destro 2 Scendi Ok Destro 2 Ok Vai Sinistra Destro 4 E Sinistra 5 20 Tornate Sinistro Al palo Tornate Sinistro Al palo Destro 6 30 E Destro 2 Gira Destro 2 Gira Questa Nel rail Sinistra 4 Nel rail Sinistro 3 50 Sinistro 3 Qua 50 Nel palo Sinistro 5 Lunga Questa 5 Lunga 150 Statta Tornate Destro Statta Tornate Destro Molta Attenzione 50 Al palo Sinistra 4 Sinistro Sinistro 8 E Attenzione Al muretto Sinistro 3 Sinistro 3 Qua 40 Al palo Tornate Destro Tornate Destro 20 Tornate Sinistro Tornate Sinistro Questa 5 All'albero Sinistro 3 Sinistro 3 Questa 20 Sinistro 4 Ora 20 Tornate Tornate Destro Lunga Gira 70 Alla Muretta Sinistro 5 E A rail Destro 3 Subito Tornate Sinistro Subito Tornate Sinistro Destro 3 In Sinistro 3 Destro 450 Fine Destro 450 Fine Vai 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 viv 3 2 2 14 4 1 2 2 2 3 1 Grazie a tutti.